Giorno 16, oggi avrei dovuto realizzare tutti i contenuti per la collaborazione, quindi vari video, e come se non bastasse questa mattina ho deciso di registrare la mia morning routine non estetica, quindi una morning routine di una semplice ragazza di 20 anni che fa una vita semplice e cerca semplicemente di avere uno stile di vita sano, perché secondo me bisogna portare più realtà nei social. Ho poi sistemato le cose che mi sono state regalate per il compleanno e ho anche editato e postato un video in cui do dei consigli alle matricole per il loro primo anno di università. Nel pomeriggio ho realizzato i contenuti per la collaborazione, appunto, ho iniziato con questo try on all super autunnale con 1000 maglioncini perfetti per andare a lezione, quindi tema back to school. Questo è bellissimo, questo golfinetto. Alle 4:30 circa ho finito di registrare il primo video, la situazione era drastica e ho iniziato dopo la merenda a realizzare gli altri contenuti. Era sempre un unboxing però di elettronica e oggettistica per la casa. Una volta finito sono corsa a farmi una doccia che era assolutamente necessaria, ho asciugato i capelli e poi il vlog di oggi è finito.